Ehi, non ho preso lo scuro, che coglione. Ha aperto però. Vai. Madonna, non è proprio un folle. Però sono senza lì. Distrutto però, distrutto. La coda, eh. Robottini, a ghiaccio. Da sotto, da sotto però. Cosa matta? Matta. Maschera. No, non è neanche il maschera, le va a otto. Raga, cosa ho fatto? Ho cacciato, l'ho prezzato. Ne manca uno, ne manca uno, eh. Porca boia. È qui da te. Vai. Allora, si crea il proto, uno. Uno, lo patto. A terra, uno. A terra, due. Salute. Vai qui. Intimino, sul tempo proprio. Sì, sulla sinistra che c'è gente che vedo che spara. Forse è qua, eh. C'è comunque uno qua, metto zio. Lì, li vedo, li vedo. Qui, non troppo... Un'altra caratta. Panna, un tigur di mèh. grazie Si sta fattiando la batteria Ma ne hai tirato uno? Non ho capito Oh no, adesso l'ho fatto danni Fatto uno io, mi ha tirato uno, manca l'altro Si è avverato Non puoi comando Quello che fa loro Ma l'ho trovato Olè figa, devasto Bella sta partita